Sì, poi abbiamo al terzo posto l'Evita Struggle con Frank Siciliano e l'Evita Mossoni con Kai e Gianni Marsiglia. Sì, poi abbiamo al terzo posto l'Evita Struggle con Kai e Gianni Marsiglia. Sì, poi abbiamo al terzo posto l'Evita Struggle. Sì, poi abbiamo al terzo posto l'Evita Struggle con Kai e Gianni Marsiglia. Grazie.